e quel corpo leggero questo corpo accecato ammaliato spesso ignaro fiero danza esuberante tra innumerevoli sapori a tratti plasmato a ridosso di ogni altra presenza come se la sua fosse feccia e ancora al mattino timido sorriso con accenno di paura del vicino arrivo la sera invece mezzanino tra piani spesso incompresi occhi troppo stanchi per il domani e piedi opposti per quel che è stato ieri e al momento luce come fulmine scorge da posti lontani per poi tutta ad un tratto farsi briciole di pane questa la fuschia